Signore, Father, vogliamo la tua presenza we stamattina. want your presence this morning, Amiamo la tua presenza. for we love your presence. Desideriamo la tua We presenza. desire your Abbiamo presence. bisogno della tua We presenza. need your presence. Scenda su di noi, Spirito di Dio. Come upon us. Regna tra di noi. Rule among Prendi us. possesso di questo luogo. Take possession of Prendi your world. possesso di ogni presenza fisica e Take spirituale. charge of every house. Regna tra di noi, Padre. Rule among us. Prendi il tuo trono. Take your throne. Prendi controllo di ogni cosa. Take charge of everything. Padre, nel nome di Gesù Cristo, In the name of Jesus, neutralizzo ogni potere non da te. I nullify Ogni potere di stregoneria. every Ogni witchcraft, potere delle tenebre. every power of Ogni potere darkness, di opposizione. every opposition Ogni power. potere, Signore, che si alzerà contro il muro, contro questa parola. I will rise against the world. In the name of Jesus, we nullify E it. ti consumo con il fuoco dello Spirito. And we consume it with the power of the Holy Ghost. In Grazie, the name of Padre. Jesus. Thank you, Father. Investimi con il tuo Spirito. And use me Lascia che with the proclamo Spirit. i tuoi miracoli, i tuoi oracoli, Padre. Let your word and oracles Lascia che fall. Signore, i misteri della tua parola. Help me to unveil. Grazie per la tua presenza. Thank you for your presence. Nel nome di Gesù Cristo. In Jesus' name. Amen. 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 Un applauso per il Signore. E l'altro giorno il pastore, grazie a Dio, ci ha dato il tema nazionale dell'anno. And the Papa gave us the theme of the year, thank God. È un tema rivelatore. And it's a revelational theme. Amen. Amen. Perché parla di santificazione e di risveglio. Because it talks about sanctification and revival. Santificazione e risveglio. Sanctification and revival. Vorrei che tu lo ripeti a tuo vicino. I want you- Santificazione e risveglio. Tell somebody. Santificazione e risveglio. And revival. Ripetelo bene. Santificazione e risveglio. Sanctification and revival. Amen. Tell him. E il tema dice santificazione per il risveglio. The theme is sanctification for revival. Amen. Amen. Quando parliamo di santificazione, tanti cristiani iniziano a diventare tristi. When we talk about sanctification, many of the believers begin to be sad Perché è una parola che diventa pesante per loro. because it's a heavy word for them. L'altro giorno in TV ho visto qualcuno dare santo a qualcun altro. Un uomo che ha santificato un altro uomo. The other day I saw in the television a man sanctifying another man. Non ho fatto nomi, I didn't mention any Siamo name. abbastanza maturi per capirlo. We are enough mature to understand. E quindi mi chiedevo se l'uomo veramente poteva santificare un altro uomo. So I was asking myself if a man could actually sanctify another man. Amen. Amen. Ringrazio ancora la Signore per questo tema che ha dato al nostro reverendo. I really thank the Father for giving the theme to our E ringrazio reverend, il Signore per la sua presenza and stamattina. I thank the Lord for His presence this morning. Stamattina vogliamo vedere un sottotema del tema nazionale. So this morning we want to see a subtitle of the theme of the national theme. Santificazione per risveglio. Sanctification for revival. Ma il sottotema di stamattina The subtitle this morning dice: says ciò che Dio vuole what God wants è la tua santificazione. is your sanctification. Quindi da questo sottotema So from this possiamo subtitle, capire i voleri di Dio nella nostra vita. we can understand the will of God in our lives. Amen. Amen. E vogliamo vedere primo Tessalonicese, So I want to see 1 Thessalonians versetto 4, capitolo 4, versetto 3. chapter 4 verse 3. Perché questa è la volontà di Dio, che voi vi santifichiate, che vi asteniate dalla fornicazione. Amen. Amen. So this is the will of God, Mm. that ye may be sanctified, and that ye may stay away from fornication. Che ciascuno di voi sappia possedere il proprio corpo in santità e onore. But each of you should know how to possess his own vessel in sanctification and honor. Amen. Possiamo accomodarsi. We can sit down. Quindi ciò che Dio vuole cos'è? So what does God want? Cos'è? What is it? La santificazione. Sanctification. Questo è il volere, la volontà di Dio. This is the will of God. Però But il tema diventa un po'
pesante se non riusciamo a capire cos'è la santificazione e il risveglio. But the thing becomes heavy if we are not able to understand what is sanctification and revival. Santificazione viene dal verbo cosa? Santificare, So sanctification derives from the verb to sanctify. che è un verbo cosa? Transitivo. That is a transitional Ciò che è verb. transitivo, quindi è qualcosa che è perpetuo nel tempo, è progressivo. That is a perpetual action, something, Amen. an action Quindi that is la perpetual. santificazione So non è sanctification una cosa momentanea. is not a Ho momentaneous visto thing. persone I've seen people che fanno quello che vogliono, that do what they want. vogliono parlare con Dio, magari prendono 3 giorni di digiuno, 40 giorni, When they want, e quando hanno finito, tornano ancora come prima. they do what they want, and when they want to talk with God, they do 3 days fasting, 40 days fasting, then they talk with the God, and when they are over, they go back to do what they want to do. Perché per loro la santificazione è quando fanno digiuni Because for them, sanctification is only when e they pregano. fast and when they pray. Amen. Amen. E quindi per loro quel giorno o quei giorni sono santificati. So for them, those days are sanctified. E dopo tornano alla vita normale And then they come to e normal fanno life quello che vogliono. and they do what they want. E se voi avete notato, And if you've noticed, queste persone, These le people- cose non cambiano. È un ripetuto di cadute e rialzo. for these people, the things never change. It is a continual of falling and rising. Perché falling non and hai rising. capito cosa significa la santificazione in realtà. Maybe you have not understood what sanctification is. Amen. Amen. Se vogliamo trovare dei sinonimi, come mi piace farlo, If we will want to find cos'è la synonyms, santificazione o santificarci? Cosa significa? what is sanctification? Qualcuno può dirmi cosa significa santificare? What is to sanctify? Come? Purificare, sì. Purify. Sì? Qualcun altro? What is it next? Separarsi. Separate. Separarsi. Quindi separare cosa? Separate what? Separare cosa? Separate what? Come? Sì. So from Separarsi dalla fornicazione. separate from fornication, Separarsi da cosa ancora? from Dal sin, peccato. separating yourself, from Separarsi da sin, cosa? separating from what again? Separarsi dallo sporco. From the dirt. Amen. Amen. Quindi purificarsi, So purifying yourself, separarsi. separating Quindi il yourself. fatto di anche lavare una sedia è come santificare una sedia. So when you wash a chair, it's Sono like stesse sanctifying a famiglie chair. di parole. These are the same family of Quindi the word. quando tu dici lavo è un processo lungo, non è che viene finito. So È un when- processo, prende un tempo. So when you say I am washing, it is a process that takes time. It's not an instant thing. Amen. Amen. E quindi mettersi in stato di grazia, santificare. So putting yourself in state of grace is sanctification. Santificare per un Sanctify cristiano for Christian è mettersi in stato di grazia. is putting yourself in the state of grace. Andremo a vedere questo. We will see this. Dare un carattere cosa? Sacro. To have a sacred character, a holy character. Amen. Amen. Allora, se vogliamo capire ancora meglio, dobbiamo andare a vedere l'antonimo di sacrificare e di santificare. So if we want to understand this better, let us see the contrary of sanctify. Cosa significa? What is the contrary of Contrario, l'antonimo di santificare. what is the contrary of Santificare. sanctification? Qualcuno può darmi qualcosa? The contrary. Sporcare. Dirt, Boh. Qualcun altro? Come? Cattivo? bad, Ok? bad, Peccato. sin. Ok? Sì? Again, Qualcun altro? last one. Sacrilegio. Abomination. Qualcun altro? Fornicazione. Fornication. Contrario. Sì. Tutti i contrari. These È are the- facile, no? These are the contraries of sanctification. It's easy, isn't it? Drunkenness, Ubriachezza, ok? drunkenness, Anga, ok? rabbia, Sì? amarezza. Quindi qua mi sa che siete andato oltre, perché li stiamo dicendo adesso
proprio i comportamenti che vanno contrario alla santificazione. So you Quindi see- veramente lo Spirito vi ha portato lontano. So Grazie. we are getting deeper. This is Però- really the character that the contrary of sanctification will lead you to do. Però le parole contrarie a santificazione o santificare sono degradare, profano. So the word contrary to the word, Okay. I mean the word sanctification, is to degrade, is to Porcare, come qualcuno profane, ha detto, peccare. is to profane, is to dirt, is to sin. Amen. Amen. Quindi, quando abbiamo capito questo, possiamo adesso capire cosa significa santificare. So when we have understood this, we can now understand Non è un what is processo sanctification. istantaneo, è una cosa che prende tempo. It is not an instant process, it takes time. Quindi se è una cosa che prende tempo, So if it is something that takes time, significa che la santificazione deve essere una vita. it means that sanctification is supposed to be a lifestyle. Perché la tua vita non è istantanea. Because your life is not instant. Hai tanti anni da vivere. You have a lot of years to Quindi live. ogni giorno per te deve essere un giorno di So santificazione. every day for you is supposed to be a sanctification day. In maniera progressiva, In a progressive way. tutti gli atti, Every act you i take, pensieri, every thought, le parole, every word, tutto ciò che fai, everything you do, devi avere you must un have legame con la tua santificazione. you must have in mind that it must be sanctified. Allora lì inizia a avvicinarti a Dio, a Cristo. Then there you will get closer to God. Perché la parola di Dio dice, Because the word of God says, leggiamo let us read Pietro, 1 Peter, che il pastore ci ha già illuminato con cosa. 1 Peter chapter 1 verse Primo 15. Pietro, per il tema nazionale. This is the national team. So, ma come colui che vi ha chiamati è santo, Come colui che vi ha chiamati è santo, as he who called you is holy, anche voi anche voi siate santi. siate santi. You also be holy in your conduct, nella vostra condotta. Amen. Amen. Possiamo accomodarsi. We can make Colui che ci ha chiamato, cosa è? He that called us, who is È he? santo. Is holy. Quindi è la santità, cosa è per Dio? So what is sanctification for God? Cos'è per Dio la santità? What is sanctification for God? La sua? Come? La sua condotta. It's conduct. Ha già dato la risposta. La sua natura. So sanctification is God's nature. Quindi è un carattere di Dio. It's the character of God. La sua natura è che lui è santo. His nature is that he is Quindi holy. tutti i figli che provengono da lui, che escono da lui, So all the children that comes from him devono essere santi. must be holy. Tanti di noi che abbiamo figli, Many of us that have children here, riconosciamo i nostri figli perché ci assomigliano. we can recognize our children because they resemble Quindi us. per assomigliare a Cristo So to resemble Christ, bisogna santificarsi. we need to be sanctified. Quindi la santificazione fa parte, ok, del DNA di Cristo. So sanctification is part of the DNA of God. E vedremo più avanti che la santificazione e la salvezza non puoi avere uno e lasciare l'altro. And later on, we will come to understand that sanctification and salvation goes hand to hand. You can't have one and not Quindi the non other. puoi dire che sono salvato se non sono santificato. So you can never say that I am saved without being sanctified. Amen. Amen. Vogliamo vedere adesso risveglio. Cosa significa? Well, let's analyze revival. Avevamo già definito questo una volta quando avevamo avuto qualche giorno di risveglio qua. We have Vogliamo ripetere. already seen some dynamics of revival when we had the revival here, but let us go through it again. Risveglio cosa significa? What is revival? Risveglio. Revival. When we talk about revival, Cos'è? what is it? Revival. Svegliarsi in maniera nuova. In maniera nuova. ok? Wake Grazie. up in a new way. Qualcun altro? Revival. Risveglio. Revival. Ognuno stamattina si è risvegliato, no? This morning, all of us got revived, isn't it? Significa. Uscire dalle tenebre. Se uno si parla di risveglio, significa che uno era uscire dalle tenebre. Getting out of darkness.
Ok? Se si parla di risveglio, quindi uno era addormentato. So if we're talking about revival, it means that someone was first asleep. Peggio di addormentato, il fratello maggiore, come si chiama? And what is the elder brother of sleeping? Morto. Death. O un altro fratello minore, come si chiama? And what is the younger brother of death? Coma. Grazie. Un altro fratello ancora minore, come si And chiama? what is the younger brother of coma? Inconscio. Not conscious. Quindi inconscio, coma, dormire, Sleep morte. and death. Amen. Tutto questo qua significa che questa persona ha bisogno di risveglio. All these things suggest that the person needs revival. Quindi adesso So now, devi analizzare la tua vita e il tuo cammino I spirituale want you to analyze your spiritual walk e vedere and see se tu sei inconscio, if you are conscious, se tu sei in coma, if you're in coma, se tu sei addormentato whether you are sleeping, o proprio tu sei morto. or if you are dead completely. No, ognuno sa. Everybody knows. Cioè, I mean, quando arriva il nuovo anno, when the new year comes, sapete coloro che hanno un'azienda, you know the people that has io company. ho dovuto fare bilancio I al need lavoro. to do a balance. Qualcuno ha dovuto fare inventario al lavoro. Somebody needs to do an inventory. Quindi si fa il bilancio della sua propria vita. So you need to do a Quando arriva l'anno, work of your life. anche ci mettiamo a applaudire. Sì, il nuovo anno 2023. It's not just about jumping and shouting, yeah, 2023. Il bilancio della tua vita ti permette di migliorare la tua vita. When you have a balanced analysis of your life, will give you the ability to get your life in a better state. Perché questo ti permette di correggere i caratteri, i comportamenti, le parole, tutte le cose che tu hai fatto di negativo. Ti permette di non ripeterlo nel nuovo anno. Because this grants you the ability to be able to correct and analyze all the characters and conduct that were not good in the previous year. Quindi il nuovo anno So in the new year, deve essere un anno di risveglio. must be a year of revival. Risveglio perché ti sei reso conto Revival because you che realize magari that maybe nell'anno scorso in the former year eri addormentato you were asleep. in alcune parti del tuo cammino spirituale. Some areas of your Christian walk. Amen. Amen. Quindi hai bisogno di risveglio, You need revival. ma per poter risvegliarti But to have revival, devi fare qualcosa. you need to do something. Vogliamo ancora continuare nella definizione del risveglio. Now let us keep on with the definition of revival. Cosa significa? What else can it be? Alzarsi, To wake up. aprire l'occhio. Open your Quando eyes. apri l'occhio, questo è molto interessante. Quando apri l'occhio, cosa succede? This is interesting. When you open your eye, what happens? You Quindi see. aprire l'occhio cosa significa? So what is the meaning of opening your eye? Spirituale cosa significa? What is the spiritual meaning of opening your eye? Come? Ok? Analyze your condition. Per vedere meglio. Vedere meglio. Sì? And then Qualcun altro? somebody else. In termini spirituali, In spiritual, come Dio l'ha fatto all'inizio della creazione, as God made it in aprire l'occhio open the significa eye che tu chiami la luce means a that prendere posto delle tenebre. it means that open your eye means that you are calling light to replace Perché darkness. tu eri addormentato, Because when you are sleeping, quindi le tenebre ti avevano invaso. you are seeing darkness. Perché quando dormi Because when you sleep, non vedi niente, you see nothing. non senti niente, You hear nothing. non fai You niente. do nothing. E quindi quando apri So l'occhio when you open your eyes, è l'inizio dell'attività corporale. it is the beginning of the corporeal Quando apri activity. l'occhio, When you open your eyes, you see. quindi il tuo cervello si mette in moto So your brain begins to work, per dare distinzione a tutto ciò che vede to begin to e distinguish inizia all già that a you see. comandare cosa devi fare. It begins to command. Amen. Amen. Quindi è chiamare alla luce So it's calling to light chi è addormentato o chi è nelle tenebre. he who is in darkness. Or Quando si parla di risveglio, So when we talk about revival, si parla di tornare cosa alla luce. we talk about coming back to light.
Qualcuno vuole dire qualcos'altro? Un esempio? If someone wants to make an Un example, esempio? say one last thing. Quindi risvegliarsi è tornare allo stato di conscio. So revival means coming back to consciousness, Tornare nella realtà. coming back to reality. Perché prima tu sognavi. Because first you were dreaming. È come qualcuno che sogna è diventato milionario. It's like when somebody dreams that he's a E millionaire dopo si sveglia è povero come prima. and he wakes up and is poor as he was before. Quindi quando si parla di So risveglio when we talk about revival, è questo. this is it. Tanti di noi, Many of us come cristiani, as Christians, sono ancora addormentati. we are still asleep. Vivono nei sogni. They are living in dreams. È per quello che Paolo qualche volta spiega alcune situazioni. That is why Paul at times Mi explains piace quando Paolo situations. dice, ma guarda che non hai da lottare contro cani e sangue. When Paul says, Ma con chi che tu hai da lottare you're not wrestling against flesh and blood, but against sono estremamente organizzati. entities that are organized. Sono entità celesti e terrestri, marittime. This is entities from the heavenly places, earthly places, and underworld. E quindi si sono organizzati contro di te. So they are E organized against you, sono coloro che tu non puoi vedere e toccare. and these are the people you can't see nor touch Finché tu non hai questa rivelazione. until you have this È come revelation. se tu sei addormentato. It is like you're sleeping Perché magari tu pensi che il tuo nemico è il fratello Willy. because maybe you think that your enemy is Brother Will, Però tu eri sicuro e certo che era lui. but you were sure that I was your E enemy. Paolo ti dice, ma non è lui. And Paul is saying it's Lui non not c'entra Will. niente. Will is not. It's not have nothing to do with it. Questo ti permette di avere un risveglio. Ah, So this will help you to have a revival. amen. Man. Quindi risvegliarsi è tornare dal buio alla luce. So to be revived is getting out from darkness to light, Levarsi, waking up riavviarsi, and reworking, Amen. starting to work. rifornitura, diciamo. Quando una macchina si è spento per mancanza di benzina, Being refurnished, rimettere in moto. like re-engineering. Amen. Amen. E quindi se vogliamo ancora capirlo meglio, antonimo di risveglio cos'è? So if we want to understand L'abbiamo it già better, detto, no? the contrary of revival. Cos'è? What is the contrary of revival? That Inconscio, unconscious, addormentato. sleeping, Cos'è? coma, Come? coma, Coma, morto and death, e tutti gli altri che sono contrari al risveglio. and all the other brothers. Ora non so se qualcuno qua vuole essere in coma, vuole dimorare in coma. I don't know if someone here want to be in coma. Io quello che ho notato, quando qualcuno si addormenta troppo, qualche volta andiamo a svegliarlo. What I've noticed is that when somebody is sleeping too much, at times we go to O wake up. quando qualcuno è in coma in ospedale, When somebody's in coma in the piano hospital, che questo si risveglia. pray that this one will come back to life. Magari anche lui è molto contento nel suo sogno. Maybe he's very happy in his dream. E magari non vuole neanche svegliarsi. He doesn't even want to wake up anymore. Il sogno nel mondo di illusione Because maybe in this dream, in the world of illusion, è un milionario, he's a millionaire. ha tutte le He cose. has everything. Però quando torna nel mondo reale When it comes to the real life, non ha neanche una casa dove he dormire. doesn't even have a home to Quindi sleep qualche in. volta uno si piace così. So at times somebody is happy in that way. Ma stamattina But this morning, la Bibbia vuole rivelarsi qualcosa. the Bible wants us to know, understand something. Vogliamo leggere qualcosa. We want to read something. Ebrei 12:14. Hebrews chapter 12, verse 14. Impegnatevi a cercare la pace con tutta la con tutti e la santificazione, senza la quale nessuno vedrà Dio. Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Amen. Amen. Possiamo accomodarsi. We can sit. Sì, è vero, puoi essere addormentato. It's true you might be sleeping, E magari nel tuo sogno tu ti piace perché hai tutto lì. and maybe in your sleep you're comfortable because you have everything. Tu puoi vedere che sei milionario. You consider you're a millionaire. Tu puoi vedere che sei andato a comprare un condominio. Consider you bought a Tu condominium, puoi vedere che una Ferrari nel tuo sogno. Ferrari in your dream. Tu puoi anche vedere che nel sogno tu preghi per la gente e sono guariti. Consider you pray for people and they are healed in your dream. Però la Bibbia dichiara, The Bible says, oltre tutto questo,
apart from all of this, se tu non hai la santificazione, if you do not have non vedrai sanctification, mai Dio. you will not see God. Non so se qualcuno mi capisce. I don't know if Puoi anche dimorare a dormire, a sognare, you can dream allo stato inconscio in the unconscious e way, vedere le cose and illusionarie. you see the things that are illusion. Però la Bibbia But the dice, Bible says sì, tu puoi anche accontentarti di questo, you can be satisfied of perché this ti sei comodo, because you are comfortable. ma senza la santificazione But without sanctification, nessuno vedrà Dio. nobody will see God. Quindi quando un cristiano So when a Christian non vuole risveglio, don't want non repentance, vuole santificazione, don't want sì, tu sanctification, puoi venire in chiesa, we can come to church, puoi far parte del gruppo di preghiera, you can be part of the tu puoi prayer, studiare la Bibbia, you can study the tu puoi Bible, leggere sempre la Bibbia, tu puoi essere colui che conosce tutti i testi della Bibbia a memoria, have the Bible, ma se non hai la santificazione, but without sanctification, il privilegio di vedere Dio of seeing God, non lo vedrai mai. you will never have it. Anzi, non sei tu a vederlo, ma lui non ti vedrà neanche. He will not even allow you to see him. Perché Dio localizza God will localize coloro che hanno la sua natura. that have his E nature, la sua natura his è nature, la santificazione. holiness and Non sanctification. c'è mai coloro che non hanno la santificazione. Not localize or locate them that are not sanctified. Quello che la Bibbia dichiara, The Bible says, chi non è santificato, who is not sanctified, not see ma God. chi non è santificato, The reason is non lo vede. he who is not sanctified, God does not see him. Coloro che pregano senza la santificazione, Them that pray without sanctification, il loro preghiera non arriva da nessuna parte. their prayer doesn't go anywhere. Perché, come dice la Bibbia, Because the Bible says in Apocalisse, in Revelation, preghiere dei santi the prayer of the saints arrivano davanti a lui comes before come un him profumo di buon odore. as incense. Quindi se uno è santo che la sua preghiera è come un profumo di buon odore, So if somebody is sanctified, qualcuno and che his prayer is porta la incense, santificazione cos'è? somebody that is not sanctified, Qualcuno che non è santificato, somebody that's not la sua sanctified, preghiera come sarà? what will his prayer sound like? Sarà? It will stink. L'avete detto, non l'ho detto io. You said it, I didn't. It will stink. E quindi, secondo voi, Dio sentirà questa preghiera? Arriverà come? Con un odore nauseabono. Cioè un odore proprio Nauseante. spiacente. It will come with an odor that is not pleasant. E per quello che dico, questo tema che il pastore, grazie a Dio, tramite lo Spirito Santo ha dato, è un tema rivelatore. That was why I said that this theme that the Holy Spirit gave to our Father is a Perché revelation. farà capire a noi cristiani Because this will make us understand to ciò Christians che Dio vuole veramente della nostra vita. that which God really wants in our lives. In realtà santificare So sanctification really significa tornare a brillare. means coming back to shine. Quindi se tu vuoi proprio mettere assieme santificare e risvegliare, So if you want to put together Risveglio. sanctification and revival, sono quasi della stessa famiglia. they are almost the same family. Se vogliamo santificare qualcosa, If we want to sanctify è perché la something, cosa ha preso sporcizie. it's because Oh, no. the thing was dirty, right? Vogliamo consacrare quella cosa. And want to consecrate Quindi the thing. santificarlo. So sanctify it. Amen. Amen. Quindi c'è un elemento strano che è attaccato alla cosa. So Lo vogliamo separare. there is a strange element that is connected to the thing, and we want to separate it from it. E tutto questo parte dal giardino di Edene. And all of this began from the Garden of Eden. Da quando abbiamo peccato, From when il peccato si è attaccato a noi. sin got connected to us. E per quello che quando si parla di santificazione, That's why we talk about when we talk about l'elemento sanctification, cruciale della santificazione the crucial element of è sanctification il peccato. is sin. Separarsi dal peccato. Be separated from sin. Le derivanti del peccato quali sono? And what are the effects of sin? E per quello che lì possiamo adesso citare tutti i comportamenti, tutte le Now, parole, tutte le cose che sono
derivanti dal peccato. Now we can cite all the conducts and attitude that comes with sin. Qualcuno può darmi esempio? Somebody can give me an example? Derivanti dal peccato. The effects of sin. Tutti i caratteri, comportamenti, tutte le cose What che sono divieti the per la Bibbia. Tradire, sì? Come? betray, Empio e storto, sì? yeah, evil, Sì. evil. Sì. Sì, tutto Everything ciò che è contro la legge di against the Dio. law of Per God. esempio, Example, rabbia, anger, mentire, lie, gelosia, jealousy, sì? Sì? drug, Invidia. envy, idolatry. Potete capire che la santificazione non è una cosa che puoi fare un giorno. So you can understand that sanctification doesn't take one day. Quando inizia a citare tutto ciò che deriva dal peccato, che sono figli del So peccato, when you begin to say the things that comes from sin, tu that puoi capire che children of sin, non è una cosa di un giorno. you understand that it's not something that È per takes a quello day. che diciamo che è un verbo transitivo. That's why we say that is a È di transactional verb. maniera progressiva che tu Transitive riesci verb. ad raggiungere la santificazione. This is something you do progressively to be able to obtain Il sanctification. problema è che alcuni non si sono ancora messi in moto per poter raggiungerla. The issue is that many of us have not yet started even the journey to Alcuni di noi reach sono ancora sanctification. allo stato di addormentarsi, come si chiama? Allo stato inconscio, quindi sono ancora addormentati. Many of us are still in the unconscious realm, so we are still sleeping. Abbiamo letto We've read in primo Tessalonicese in 1 Thessalonians, e abbiamo visto la volontà di Dio. and we saw the will of God. Dio dice la mia volontà, God says, my ciò che will, desidero, what I ciò che desire, voglio di voi, want from è you, che voi siate santi come me. is that you be holy like I am. Perché questa è la mia natura. Because this is my nature. Se voi vi proclamate miei figli, So if you say you are my children, dovete separarvi you need to be del separated peccato from sin e tutti i suoi derivanti. and all its derives. Allora lì iniziate a avere la natura di Dio. So there you begin to have the nature of God. Quindi la santificazione non è qualcosa di così pesante o strano. So sanctification is not a strange thing or so heavy as È we una might think. cosa semplice It's a simple thing che Dio ti chiede, that God asks che you. ogni giorno cerca di santificare la tua parola, Every day begin to sanctify your i words, tuoi pensieri, your thoughts, i tuoi agire. your actions. Devi sempre cercare di santificare, significa devi cercare di migliorare. It means that you always need to get better in your speech and in your actions. Get Facciamo better. come i musulmani, calcoliamo. Se ieri ho detto parole sbagliate, 10 parole sbagliate, Let's do like cerco di fare 8 parole sbagliate, di fare almeno 2 di meno. let's do like Muslim does. If yesterday I spoke 10 swear words, tomorrow I'll try to speak 8 swear words. Se ieri non ho avuto grazia da qualcuno, If yesterday I didn't have grace from oggi something, cercherò di avere grazia da qualcuno. today I'll try to let somebody say Significa che thank you. cercherò di fare del bene a qualcuno. It means that I'll try to do good to someone. Quando tu ti metti a applicare queste cose, When you begin to apply this a fare things del bene and to do good e a rispettare la parola di Dio, and to obey the word of God, allora inizia il processo della tua santificazione. then the process of sanctification begins. Quindi la santificazione So non sanctification è quando il fratello Adolf morirà is not when the brother e Adolf che dies sto qua and then they will bring me here e diranno, qualcuno griderà santo subito and then somebody will come out and shout e holy, il pastore dirà ok ti facciamo santo, and pastor will say that we have made him holy. mentre che fanno questo When meanwhile they are doing this, Dio mi ha già giudicato, God has already judged me lui sa dove mi ha messo, and he knows where I have been Quindi che placed. mi facciano santo, So whether you say that I am mi holy facciano santo, or I am not unholy, sì, non ho la natura di Dio, I have the nature of God. non vorrei dirlo, la parola è molto brutta, I don't want to say it. voi lo sapete, sì, non ho la natura, The nature.
Tu quando vai una scuola When you go to a school che sta bruciando that is e burning che vuoi salvare i figli che sono dentro, che c'è i tuoi and figli, you cosa fai? want to save the children that are there, Cosa especially your fai? Di maniera naturale, diciamo la verità. It's the natural thing Cosa you inizia a do. fare prima? Start to do. Inizia a salvare i tuoi figli. You begin to save Perché you. cerca di salvare i tuoi figli? Why do you seek to save Perché è la your sua child first? natura, ha la sua DNA, perché è la sua somiglianza. He has your DNA. He has your resemblance. Quindi se Dio dice ciò che voglio è che voi vi santificate come me perché questa è la mia natura. When God says, I want you to sanctify yourself and to be like me because this is my nature, Significa che se vuoi essere salvato, it means that if you want to be saved, non puoi separare la santificazione dalla tua salvezza. you can't separate sanctification from your Vanno salvation. pari. They work together. E vogliamo vedere qualcosa per coloro che pensano che possono avere la santificazione, la salvezza senza la I santificazione. want to see something for them that think that they can have La salvation Bibbia si without rivela sanctification. qualcosa in Matteo. The Bible says something in the book of Leggiamo Matthew, Matteo 7, 21, 23. chapter 7, verse 21. Hanno continuato a fare ciò che vogliono. These ones kept on doing what they wanted to do. Non chiunque mi dice Signore, Signore, entrerà nel regno dei cieli. Quindi non chiunque dice Signore, Signore o chiama il mio nome, So not, professa il mio nome, not everyone who calls my name or prega professes my nel name, mio nome, prays in my name, predica nel mio or nome, preach in my name, viene in chiesa nel mio nome. come to church in my name, Leggiamo. can enter into the kingdom. Ma chi? Ma Mhm. chi fa la volontà del Padre mio che è nei cieli? Chi fa la volontà del Padre mio nel cielo? He who does the will of my Father in heaven. Prima di questo abbiamo letto e saputo qual è la volontà di Dio. And before we read this, we have already read what is the will La of God. volontà di Dio non è che devi predicare sempre. The will of God is not for you to preach always. Dio non è che devi venire in chiesa sempre. Possiamo The will of God is not for you to come to La church volontà di always. Dio non è che devi venire allo studio biblico sempre. The will of God is not only for you to La come to the volontà Bible di Dio non è study. che fa parte del gruppo di preghiera. The will of God is not only to be part of prayer tower. Fa parte anche della santificazione. Yes, this is also part of it. Ma la vera volontà di The Dio real will è of che God tu possa santificarti is that you might be e sanctified. dimorare nella santificazione. You might dwell in Avere una sanctification. vita di santificazione. Have a life of sanctification. Allora sì, il Then, Signore yes, the Lord ti riconoscerà. Leggiamo fino alla fine per capire. will know you. Let us go on 22. 22. Molti mi diranno in quel giorno, Mm. Signore, Signore, non abbiamo noi profetizzato Mm. in nome tuo Sì. e in nome tuo cacciato demoni Sì? e fatto in nome tuo molte opere potenti. Mm. Many will say to me, Lord, Lord, didn't we prophesy in your name? Didn't we cast out demons in your name and done many wonders in your name? Mm. Allora dichiarerò loro, io non vi ho mai conosciuti, allontanatevi da me, malfattori. Malfattore. And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice Alcuni lawlessness. versetti dice, invita il malfattore, metti peccatore. Some other translation says sinners. Possiamo accomodarsi. We can sit down. Quindi Dio, So God, tu puoi anche profetizzare, you can prophesy, tu puoi anche fare miracoli you can even work miracles tramite il suo nome. in his name. Tu puoi usare il suo nome per fare tutto. You can use his name to do everything. È come qualcuno che non è carabiniere e indossa la divisa per imbrogliare la gente. If somebody who is not a real È una carabinieri divisa, quindi and puoi is fare quello che vuoi. using on the uniform to deceive people. Quando arriva quel tempo in cui Dio sta per scegliere coloro che hanno la sua natura, significa che sono santi, When the time comes for God to choose the people that have
his nature, tu sarai davanti a Dio he will be in front of God e ti guarderà and he will look at e you lui stesso si guarderà nello specchio and he will look at himself in the e mirror dirà no, and he'll say, no, fratello Adolf non mi assomiglia. this brother Adolf doesn't resemble me. È vero che lui ha predicato in assemblea di Dio. It is true that he was used to È preach in vero the che assemblies anche of God. Pastore Patrick l'ha nominato ministro. It's true that Pastor Patrick made him Ha a fatto minister. di lui l'amministratore della chiesa. They even made him the administration of the administrator of the Ma church. non vedo la mia natura in lui. But I'm not seeing my nature in him. Fratello, mi dispiace. Brother, I'm sorry. Bye bye. È finito lì. Over. Tutto ciò che ho fatto sulla terra è vano. Everything that I did on earth is in vain, therefore. Fratelli, My God. dobbiamo prendere sul serio questo tema. Brethren, we need to take seriously this theme. Perché la Bibbia dichiara, Because the Bible says, senza la santificazione, without sanctification, nessuno vedrà Dio. no one will see E God. viene a confermarlo anche qua. And it is confirmed here. Per dare un dettaglio ancora più esplicito, To give an non explicit sono detail. coloro che profetizzano, It's not just them non that sono coloro prophesy, che predicano, not them that non preach, sono coloro che sanno bene la not Bibbia. them that know No, the non Bible c'entra well. tutto questo che fai. It's nothing to Sì, do with anche it. questo ti aiuta, This might help you. ma But la vera volontà di Dio the real will of è God che tu possa vivere una vita di santificazione. is that you might have and live a life of sanctification. Significa che tutto ciò che devi dire, It means that everything you need to say, devi pensare cosa vuole Dio. you need to think, what is the will of God? Tutto ciò che devi fare, All that you need to devi do, pensare cosa vuole you Dio. need to think, what is the will of God? Tutto ciò che devi pensare, All that you need to think, devi vedere cosa vuole you Dio. need to think, what is the will È of per God? quello che la Bibbia dichiara in Romani 12, That is why the Bible declared in Romans dal 12, versetto 2 credo, in verse 2, I think, che non conformatevi al secolo presente, be not conformed to the world, ma siate cosa? but be ye Trasformati transformed dal rinnovamento by the renewing of your mind, della mente, affinché sappiamo cosa? that we might know la Ecco. volontà, La volontà, la buona, gradita e perfetta volontà. that we might know the good Adesso che avete acceptable avuto will. la rivelazione, qual è la buona, gradita volontà? Now, what is the acceptable will of God? Qual è? What is it? La santificazione. Sanctification. Guarda, la Bibbia è meravigliosa. Quando la leggi, You know, Bible is wonderful. si spiega da sola. It explains itself. È per quello che non mi vedrai mai discutere sulla Bibbia con qualcun That altro. is why you never find me Se vedo che non hai la rivelazione, discussing. non mi metto a discutere tanto. I don't argue with in the Bible, because if Okay. I say that you don't have the revelation, C'è- I'll leave you. C'è ciò che conosce l'intelletto tuo Because what your intellect knows e ciò che conosce lo spirito di Dio in te. is different from what the Spirit of God in you knows. Sono due cose diverse. These are two different things. A scuola ti hanno insegnato In un school- modo di pensare e di essere intelligente, They taught you to think and to be intelligent. ok? Yes. Però l'intelligenza a scuola non fa di te un'intelligenza nella vita reale. But the intelligence you had in school doesn't make you intelligent in real Per life. quello che la Bibbia dichiara, That's why the Bible says 1 più 1, 1 plus 1 1 plus 1 fa 1. is 1. La scuola dice 1 più 1 fa 3. The school says 1 plus 1 plus 1 is 3. Amen. Amen. Quindi quando leggi la parola, So when you read the word, la parola ti rivela veramente and the word of God reveals itself, la volontà di Dio, the will of che è God, la santificazione. which is sanctification, Tu inizi già you a begin to correggere tutto ciò che tu fai. correct whatever you Per do. parlare a un fratello, tu correggi, tu sai come tu pensi 2 o 3 volte prima di dire Before qualcosa. speaking to a brother, you begin to analyze, to correct. Perché è un how to processo la Because santificazione. it's a process. Sanctification is a process. Per agire contro qualcuno, tu devi pensare 2, 3, 4 volte. Before acting against somebody, you need to think 2, 3, 4 times. Quindi, fratelli, So, brethren, non vorrei essere lungo perché oggi abbiamo la Santa Cena. I don't want to take much of your time because Però of ciò our che day. vorrei farvi capire, But what I want you to understand, la volontà di Dio the will of God
non è che tu venga soltanto in chiesa, It's not only for you to come to church. non è che tu leggi soltanto la Bibbia, It's not about you only reading the word of God. non è che tu vai in giro a predicare o a fare evangelizzazione. It's not only about you going around doing evangelism, La vera volontà è gradita, buona volontà di Dio, but the real acceptable will of God la vita di santificazione. is the life of sanctification. Amen. Amen. È molto importante. Senza la santificazione, la tua preghiera non ha potenza. It's very important because without sanctification, your prayer against has no stature. Ma c'è una cosa, l'uomo può santificarsi? There is one thing. Can man sanctify himself? Noi possiamo santificarci? Can we sanctify ourselves? Abbiamo il potere di santificarci? Do we have the power to sanctify ourselves? Amen. Abbiamo il potere di santificarci? Do we have that power to sanctify ourselves? Oggi, è per quello che ho detto, questo tema è un tema rivelatore. That's why I told you this is a revelational theme. Vogliamo leggere qualcosa? Let's read something. Leggiamo Filippesi 2. Let's read Philippians chapter 2. A chi aspetta la responsabilità o compito della santificazione? A Let's chi see. aspetta? Who has the responsibility of sanctification? So Filippesi 2, 12, 13. 12, verse 12 and 13. 13. Così, miei cari, voi che foste sempre ubbidienti, non solo come quando ero presente, ma molto più adesso che sono assente, adoperatevi al compimento della vostra salvezza con timore e tremore. Therefore, Scusa, dice adoperatevi al compimento della vostra salvezza con cosa? Timore e tremore. timore. Quindi ricercate con tutte le forze possibili. So it says, work out your own salvation with fear and trembling. Andiamo avanti. Let's go on. Mhm. Infatti è Dio che produce in voi il volere e l'agire secondo il suo disegno benevolo. For it is Amen. God who works in you Mhm. both to will and to do for his good pleasure. Cosa significa? Possiamo accomodarsi. Let us sit down. Abbiamo letto 2 versetti We read 2 verses. e questi 2 versetti c'è uno che dice noi dobbiamo cercare con tutte le forze, And these 2 verses says that we need to work out with all of our strength, lavorare e operare per la nostra salvezza. work out our salvation. E l'altro versetto dice no, è Dio che è il maestro del nostro volere e del nostro... And the next verse says, no, but look at it, it's God who produces in you the will. Qualcuno Dio. dirà, ma sì, Dio che è a controllo di tutto, io cosa devo fare? So since then someone may say, well, if it is God that produces the will and to do, Io then what, cosa is devo my part? fare? What must I do? Quindi, quando non hai la rivelazione della Bibbia, So when you don't have the revelation of the tu word, penserai che non devi fare niente per la tua you santificazione. might think that you have to do Non devi nothing for fare your niente per sanctification. la tua salvezza. You might think that you don't have to do anything for your salvation. È per quello che alcuni credenze dicono che il cristiano non perde la salvezza, That is why many believers basandosi think su questo. that Christian, once saved, is forever saved. Dicono che è Dio che opera tutto. They say it is God who does everything. Ma se il cristiano non perde la salvezza, Then if Christian does not lose his salvation, c'è di avere la salvezza e poter prima perderlo. then that means that there was no need for him to be saved. Talks about losing it. Gesù non ha neanche bisogno di venire a salvarci. That means that there was no need for Jesus to come in. Perché se lui ha tutto il controllo e fa tutto quello che vuole, noi siamo dei pupazzi che sono guidati. Then if God is doing everything, then we are some robots or some dolls that are controlled. Vedete che lì l'intelligenza non riesce a dare risposta. You see that here the intellect is not able to give a reply. È solo lo Spirito di Dio che può dare risposta su questa parola. Only the Spirit of God. Ora can give vediamo answer. cosa dice lo Spirito. What does the Spirit say? La risposta è che Dio opera alla fine se tu fai il primo passo. The answer is that God will do the final part when you take the first Tu step. ricerca la santificazione, You need to research ma sanctification, Dio ti darà la capacità. but God will give you capacity. Lasciate che leggo cosa ho fatto come ricerca.
allow me to read what I Quindi wrote la down. prima parte è responsabilità nostra. So the first part is our responsibility. La seconda parte The second significa is che è Dio, è opera di Dio the will of God che ci dà il volere e la capacità that give us di the will santificarci. and the ability to sanctify ourselves. Amen. Amen. Cioè, io posso anche cercare di santificarmi, ok? I can even try to sanctify myself, Ma se Dio but if non mi dà la capacità, God has not given me the potrei capacity, fare un giorno I can do one day, e dopo tutti gli altri giorni faccio quello che voglio. and then the rest of the days I do what I want. Ma se lo Spirito di Dio But when viene a abitare in me, The Spirit of God dwells in me, mi costringe, He will force me. o se no mi dà l'aiuto possibile, He can help la me. capacità spirituale The per capacity poter avere un cammino di santificazione. to have a spiritual walk with Him. Quindi la prima parte fai tu, So the first part is your assignment. ma per poter mantenere o camminare sempre una vita di santificazione, You to be able to walk in è Dio che ci sanctification dà questa capacità. is God that will grant Perché you in quel grace. momento significa che tu hai invitato il suo spirito a prendere controllo. Because it means that in that moment you have allowed the Spirit to take Allora se control. lui viene, prendi il controllo del tuo volere, del tuo agire. Therefore, if He comes to take the control in charge of your È will, ciò che vuole dire la Bibbia. this is what the Bible Sino says. Paolo non dirà, no? Ricercate con forza If no, Paul wouldn't have said, a search lavorare e operare sulla vostra salvezza. out earnestly your salvation. Se è Dio che lo fa, Because non if dobbiamo fare nessun If sforzo. it was the work of God, we ought not to. Ma Paolo vuole dire, Paul want to say, facendo questo, by working out, Dio vi darà God will give la you capacità the capacity di operare la vostra to santificazione. work out your sanctification. Amen. Quindi la santificazione è un elemento chiave So per la sanctification salvezza. is a key element for salvation. Se non c'è santificazione, Without non c'è sanctification, salvezza. there is no salvation. E non c'è salvezza And without salvation, senza santificazione. there is no sanctification. There is no salvation without Amen. sanctification. Vogliamo leggere qualcosa? I want to read one thing more. Filippesi 4:13. Philippians chapter 4, verse 13. Philippians. Io posso ogni cosa in colui che mi fortifica. I can do all this through Christ who strengthens me. Quindi Dio che viene a fortificarti So it is God who strengthens you. affinché il tuo processo di santificazione That your process of possa sanctification continuare. might continue. Quindi ti dà la forza, la capacità So He gives you the di vivere capacity una vita di santificazione. to live a sanctified life. Quindi per poter avere una vita di santificazione cosa dobbiamo fare? So to have a sanctified life, what must we do? Per poter santificare, avere una vita di santificazione cosa dobbiamo In fare? order to have a sanctified lifestyle, what must we do? Dobbiamo cosa? Purify, Dobbiamo cosa? Ricevere la parola. receive the word. Non è la tua mente e i tuoi fatti che ti purificano o ti santificano. It is not your mind that can sanctify È you. la parola che viene a santificare It is the word of God that e can ti permette sanctify. di vivere una vita di And santificazione. it permits you to live Perché a lifestyle of ci ha sanctification. insegnato che i gay possono andare in chiesa e pregare. Because the world teaches you Ma la that parola di Dio ti dà no. but the word of God will say no. La parola di Dio ti dà il discernimento per poter camminare nella santificazione. The word of God will give you the discernment to walk in Per non sanctification. conformarti Do not to conform al mondo, to the world. devi avere la parola di Dio. You need to have the È word. la parola che santifica. It is the word of God that sanctifies. Quando tu metti in pratica la parola, When you practice the word, inizia già un processo di santificazione. you are beginning a process of E per quello che sanctification. il peccato nel giardino di Edene That is why the Garden of Eden's sin non è altro che la disobbedienza. was just disobedience. Quando tu inizi a non fare ciò che dice la Bibbia,
When you begin to do what the Bible says sei in not to stato do, di disobbedienza. you are in disobedience. Quindi sei attaccato al peccato. So you are attached to sin. Quando inizi a obbedire a Dio, When you begin to obey, inizi a separarti dal you peccato. begin to separate. Perché Dio Because God non gli piace il peccato. does not like sin. Non si siede col peccato. He doesn't sit with Non sin. reside col peccato. He doesn't stay with Infatti sin. alla creazione From ha beginning, separato le tenebre he separated della darkness luce. from light. Perché lui è il Dio di luce. Because he's God of light. Possiamo accomodarsi. We- Stamattina, fratelli, This morning, brethren, per avere un risveglio, in order to have a revival, bisogna accettare la parola di Dio, we need to accept the word of God, obbedire la parola obey the word, e lasciare che la parola possa prendere il posto del nostro volere e desideri. and allow that the word will take Quando la parola, our will. quando la parola prende residenza, When the word comes within us, allora possiamo iniziare il processo di santificazione. then we can start the sanctification Infatti, process. Alla nuova conversione, quando vi siete convertiti nuovamente, As a matter of fact, when you get converted, avete iniziato a filtrare tutto. you began to Certe filter. cose non volete fare. Certain things you didn't C'era want to un do. processo di santificazione. It was a process of sanctification. Arrivato un momento, But at a certain point, avete dato per scontato la parola. you gave, you took Quindi for granted the ognuno word. fa quello che So vuole. everybody began to do what he E wanted. il processo di santificazione And the process of sanctification si è fermato. truncated. E quindi siamo diventati come qualsiasi altra persona, So anche non credente. we became like the unbelievers. E per quello che la nostra preghiera That is why our e la prayer, preghiera di un non the credente prayer of a non-believer hanno gli stessi effetti. has the same effects. La stessa maniera che un non credente può chiedere, The same way a non-believer se may Dio dà ask, 10 anni per rispondere, if God will use 10 years to answer, metterà 10 anni per te per rispondere. He will also Ma answer you. quando tu hai la natura di Dio, To have the nature of God, preghi and you e pray, senti la voce del suo figlio. God hears the voice of the Son. Il figlio che ha la natura. He will give you the revelation. Preghiera a una velocità So your prayer has come la velocità della luce. speed. E per quello che la Bibbia dichiara, That's why the Bible says dobbiamo capire la vera e gradita volontà di Dio. that we need to understand the perfect and So, acceptable will of God, which is Santificarci. sanctification. Amen. Amen. Veramente non vorrei prendere tempo. I don't want to take much time more. Ringrazio il Signore I want to thank God per questa rivelazione. for this revelation. Amen. E Amen. che Dio della pace And may God of peace santifica ognuno di noi sanctify each and every one of fino alla us perfezione, until e perfection, tutto quello che è nostro, and that which is ours, spirito, spirits, anima, soul, corpo, body, si conserve that it might be preserved irreprensibile and per la unattackable venuta del Signore for the coming of God, nostro Cristo. our Christ. Amen. Amen. Che Dio benedica. May God bless you. Un applauso, come ci mettiamo in piedi. Un applauso mentre ci mettiamo in piedi. Vogliamo allungare le mani sul nostro ministro e in un minuto benedire la sua vita e dire che il Signore continui a riempirlo dello Spirito. In un minuto benedicilo. Father, we thank you. May you continue to bless him. May you continue to anoint him in the name of Jesus. In the name of Jesus. We thank you, Holy One. In Jesus' name we pray. Father, we thank you for your servant. Amen. We pray your grace will abound in his life. Preghiamo che la tua grazia si moltiplichi. We want not to become only hearers of your Non words. vogliamo essere solo ascoltatori della parola, We want to be doers. ma also persone che ne fanno. Thank you for hearing us. Grazie per averci In ascoltato. Jesus' name. Nel nome di Gesù. Amen. Amen. Somebody praise the Un Lord. applauso.